Buongiorno e ben trovati da Sicilia 24, questi titoli del telegiornale. Per me resta un angelo, così il sacerdote che ha officiato i funerali del tredicenne suicida Carini. Al cimitero dei Rotoli per l'ultimo saluto al giovane, vittima di bullismo, una folla commossa e tanti palloncini bianchi. Il piccolo fortunato, prima abbandonato, adesso conteso. La madre naturale che aveva scelto di lasciarlo accanto ai cassonetti dei rifiuti a Ragusa, ora lo rivuole con sé. I genitori affidatari temono di perderlo. Il capo di una banda comandava al cimitero di Pozzallo, era suo il monopolio su tutti i lavori edili tra le tombe. 13 indagati per estorsione e detenzione di droga. I droni per rifornire di cellulari i detenuti. La polizia penitenziaria di Agrigento ha intercettato e sequestrato un nuovo carico destinato ai carcerati. È la terza volta che accade in meno di un anno. Rubinetti a secco a Messina per quasi 2 giorni. Da venerdì lavori nella conduttura a Fiumefreddo, il primo di 7 interventi che verranno eseguiti da qui ad aprile. Il Catania riparte da Lucarelli che si lega al club etneo fino al 2026. Nel pomeriggio la presentazione al Massimino. E si sono celebrati questa mattina alla chiesa del cimitero dei Rotoli di Palermo i funerali del tredicenne che sabato scorso si è tolto la vita perché è probabilmente vittima di bullismo. Gli insegnanti del ragazzo hanno detto non abbiamo mai notato nessun atteggiamento strano. Sentiamo Marco Gullà. La chiesa del cimitero dei Rotoli è piena, alcuni insegnanti sono in lacrime, i compagni di scuola del tredicenne che sabato sera si è suicidato sulle scale di casa Villa Grazia di Carini piangono disperatamente, i genitori sono piegati dal dolore. Si sono celebrati questa mattina i funerali dell'adolescente che si è tolto la vita perché forse vittima di bullismo e se veramente così è stato lo stabiliranno le 2 indagini per istigazione al suicidio aperte dalla procura ordinaria e da quella per i minorenni di Palermo. L'unico punto fermo di questa tragedia è la fragilità del ragazzo, forse deriso per le sue incertezze sessuali. Una messa che è durata circa mezz'ora, il prete che ha celebrato i funerali non si è sbilanciato sul gesto del tredicenne, ha solamente detto per me resta un angelo. Abbiamo anche parlato con alcuni insegnanti al termine della messa, loro ci hanno detto che non avevano notato nulla di strano appunto nei confronti del ragazzo, addirittura qualche giorno fa il tredicenne aveva anche scritto, aveva elaborato un tema in cui parlava del suo futuro. La scuola che frequentava il tredicenne fa quindi muro, per domani però era in programma un colloquio con lo psicologo, come ha confermato la stessa preside dell'istituto. E la Sicilia si è dotata già da mesi di una consulta contro il bullismo a scuole. Ha messo in campo azioni di contrasto anche aderendo a un progetto pilota dell'ufficio scolastico regionale. Sentiamo il servizio di Manlio Viola. È nata in Sicilia la consulta regionale con lo scopo di raccogliere informazioni sul bullismo e realizzare iniziative da mettere in campo insieme a tutte le altre istituzioni coinvolte. Ne fanno parte funzionari regionali, funzionari dell'ufficio scolastico, docenti e psicologi. La consulta della regione siciliana è operativa già dal mese di aprile in attuazione di una specifica legge regionale, la legge 27 del 2021. Una norma che era rimasta lettera morta ma che ha trovato attuazione nel 2023 grazie a uno stanziamento di €500.000 per avviare un percorso che mira alla tutela della crescita educativa, sociale e psicologica dei minori e non soltanto, proteggendo e sostenendo i soggetti più fragili. I primi risultati dello studio saranno resi noti già nei prossimi giorni. La Regione ha anche sposato e promosso il progetto pilota dell'ufficio scolastico regionale per elaborare insieme azioni di contrasto proprio al fenomeno del bullismo, con l'obiettivo, tra gli altri, di predisporre un sistema di rilevazione e monitoraggio che accoglierà le segnalazioni provenienti dalle scuole ma anche dai singoli cittadini per studiarle e intervenire. All'interno del piano strategico per il contrasto alla povertà educativa della stessa Regione, infine, è stata prevista la creazione di specifici sportelli scolastici di ascolto e azioni di prevenzione. Tutte misure già in atto ma che subiranno un'accelerazione alla luce dei recenti drammatici fatti che portano a pensare ci sia proprio il bullismo dietro il suicidio di un tredicenne a Palermo. Abbiamo il dovere, dice il Presidente della Regione Renato Schifani, di accendere insieme alla scuola i riflettori su queste tematiche per fornire agli studenti gli strumenti più idonei per contrastare il fenomeno in modo efficace.
Adesso torniamo sulla storia di Fortunato, il bimbo che nel 2020 era stato abbandonato tra i cassonetti, vicino anzi ai cassonetti per le strade di Ragusa. La madre naturale, che appunto lo aveva abbandonato, adesso lo rivuole con sé. I genitori affidatari temono di perderlo. Ci racconta tutto Eva Spampinato. C'erano una volta una mamma e un papà che non dormivano mai. Quella che sentite è la voce di Mamma Miele, la donna che da 3 anni è diventata la mamma di Vittorio Fortunato, il bimbo che venne abbandonato appena nato a novembre del 2020 a Ragusa e che adesso il Tribunale dei minori di Catania sta per far tornare dalla madre biologica. È l'inizio di una storia che un giorno ti racconterò e che scrivo adesso, nel cuore della notte, distesa sul divano con te che dormi sul mio cuore. In questa storia ci sono dolori che si intrecciano tra la Sicilia e Roma e vite in sospeso. In questa storia c'è la vita di un bambino sopravvissuto al primo abbandono grazie al cuore di una coppia che lo prese in affido preadottivo e adesso in procinto di vivere una seconda separazione da quella stessa coppia che lui, a 3 anni compiuti, chiama mamma e papà. Una separazione che può diventare trauma irreparabile, ma che per i giudici sembra essere il bene del bambino. Il caso ha toccato il cuore di migliaia di persone, per la precisione più di 21.000, che in 8 giorni hanno firmato la petizione online sul portale change.org per far rimanere Vittorio Fortunato con Mamma Miele, nome di fantasia usato dalla madre che lo ha ricevuto in affido preadottivo il 14 gennaio 2021 dal Tribunale per i minorenni di Catania, quando il piccolo aveva 2 mesi. Le cronache del novembre 2020 raccontano che la mamma biologica partorì il bambino da sola in casa a Modica, aveva nascosto la gravidanza. Poi chiamò il padre biologico, un macellaio di Ragusa con il quale non conviveva, pur avendo un'altra figlia insieme. Il macellaio prese il fagottino, lo portò da Modica a Ragusa e lo abbandonò vicino ai cassonetti, dentro un sacchetto di plastica, chiamando le forze dell'ordine e fingendo di averlo ritrovato. Per quel reato l'uomo è stato condannato a 2 anni, ancora sotto processo invece la madre biologica. A giugno del 2021 la Corte d'Appello di Catania revoca l'adottabilità del bambino, ma secondo l'articolo 21 della legge 184 del 1983 l'adottabilità non può essere revocata nel caso in cui sia in atto l'affidamento preadottivo. In mezzo alle carte dei tribunali ci sono la vita di una madre biologica che ha espresso troppo tardi la volontà di riavere indietro suo figlio, che poteva anche morire dentro quel sacchetto di plastica, la vita di una madre affidataria a Roma che da 3 anni vive cuore a cuore con il suo bambino e soprattutto la vita di Vittorio Fortunato, che non è un pacco postale, ma un essere umano che ha formato la sua anima e la sua personalità in una casa di Roma, dalla quale entro il 28 dicembre dovrebbe per sempre allontanarsi. Ci occupiamo di disturbi alimentari che sono in aumento del 30% in Sicilia. A soffrire sono sempre più adolescenti, 37.000 nuovi casi negli ultimi 2 anni. Abbiamo sentito una psichiatra che dice manca una rete di assistenza per chi si ammala. Ricordiamoci che sono patologie psichiatriche, quindi accanto a dei comportamenti riferiti all'alimentazione, spezzettare, ridurre l'alimentazione, andare spesso al bagno per vomitare piuttosto che frazionare il cibo, bere molta acqua, fare molta attività fisica ad esempio per consumare, c'è un vistosissimo cambiamento di carattere, cioè i ragazzi e le ragazze che erano brillanti, allegri, solari diventano tristi, mutacici, irritabili. La Sicilia è ultima per offerta assistenziale. Dei 4 livelli di sostegno ambulatoriale, ospedaliero, centro di Sono zone della Sicilia che non sono assolutamente coperte dall'assistenza ambulatoriale. Questo significa che moltissimi cittadini dalla Sicilia cominciano a migrare, cominciano ad andare al nord, cominciano a cercare strutture fuori e questo ha dei costi. Le sfide via social sono le vere trappole per gli adolescenti più fragili che hanno sofferto maggiormente dopo la pandemia da Covid. Era una donna di 34 anni, capo della piazza di spaccio di via Miramare ad Avola, nel Siracusano. Con l'operazione Mater Familias, la Polizia di Stato ha smantellato l'organizzazione a conduzione familiare che attraeva clienti da tutta la provincia. 9 le misure cautelari eseguite, 7 in carcere. Avevano previsto anche i rischi d'impresa. In caso di sequestro di droga, la donna riceveva dal grossista di fiducia altro rifornimento a credito per compensare le eventuali perdite economiche. Il capo di una banda comandava anche al cimitero di Pozzallo, detenendo il monopolio su tutti i lavori edili tra le tombe. 13 gli indagati per estorsione ma anche per detenzione di droga. Sentiamo Simona Mazzone.
Chi doveva spostare anche soltanto una pietra dal cimitero comunale di Pozzallo doveva rivolgersi a lui, che con il suo atteggiamento intimidatorio, sfociato più volte in aggressioni fisiche, danneggiamenti, persino incendi appiccati alle opere in legno presenti, comandava sul Camposanto. Uno dei 13 indagati, tutti tra i 30 e i 50 anni, dai carabinieri di Modica, in collaborazione con i comandi di Ragusa e Catania nel corso dell'operazione Pietra Tombale, è riuscito per mesi a gestire e avere sotto controllo tutti i lavori edili all'interno dell'area cimiteriale pozzallese. Le indagini che hanno condotto all'uomo sono partite nel maggio del 2022 con lo scoppio dell'incendio in un cantiere edile all'interno del cimitero. Tra reati contestati, oltre a estorsione e danneggiamento, anche detenzione e porto abusivo di arma da fuoco, poiché l'uomo ha sparato contro il titolare di una ditta che avrebbe dovuto procedere all'esecuzione di alcuni lavori ma che non aveva ottenuto il suo assenso, visto che i lavori al cimitero erano sua prerogativa. Insomma, una sua proprietà. Un clima di terrore e assoggettamento in tutto ciò che riguardava realizzazione di tombe, cappelle ed edicole funerarie all'interno del cimitero di Pozzallo. I carabinieri hanno anche scoperto un'intensa attività di spaccio partita da Catania, marijuana, hashish e soprattutto cocaina, per un valore complessivo di circa 50.000 euro. Anche in questo caso i rapporti tra chi spacciava e chi acquistava erano caratterizzati da minacce e violenze fisiche, quando i consumatori non riuscivano a compensare il proprio debito. Sono stati identificati 20 acquirenti e 6 fornitori di cocaina, tutti catanesi pluripregiudicati. E anche a Catania si intensifica l'azione di contrasto dello spaccio di stupefacenti. A San Cristoforo i carabinieri hanno arrestato 3 giovani pusher. Come vedete, uno dei genitori degli spacciatori, perché appunto la persona è proprio questa, ecco, lo vedete nell'immagine, era agito malissimo, danneggiando con impeto uno specchio per la segnaletica stradale. E ancora è stato rintracciato dalla polizia il giovane responsabile di una serie di violazioni di norme al codice della strada commesse alla guida di un motociclo, manovre pericolose che sono state al centro di un video diffuso sui social network nel giro di poche ore. Le indagini hanno consentito agli operatori di individuare con tempestività la proprietaria del motociclo e a risalire all'autore della bravata, e cioè il figlio 17enne che vedete appunto nel video. I droni per rifornire i detenuti, questa volta è andata male ad Agrigento con la polizia penitenziaria che ha intercettato e sequestrato un carico di cellulari destinati proprio ai carcerati. È la terza volta che accade in meno di un anno. Tonino De Mana. Nel 2019 un oggetto non identificato venne bloccato nell'Ohio. Non era un UFO ma un mini drone che aveva sganciato tabacco e droga nel cortile del carcere, scatenando pure una rissa sulla proprietà di quell'involucro. Precursori gli Stati Uniti, come sempre pronti ad anticipare mode e tendenze. Oggi il drone è uno strumento accessibile a tutti, viene utilizzato per individuare piromani, per fare immagini spettacolari anche in zone impervie e, perché no, per rifornire i detenuti. Ormai è una moda anche in Italia, così via aerea arrivano droga, coltelli, armi e cellulari. In alcuni casi cadono, in altri restano impigliati, altre volte vengono intercettati dalle forze dell'ordine. È successo ieri sera ad Agrigento, dove la polizia penitenziaria ha intercettato un drone che stava sorvolando la casa circondariale Pasquale Di Lorenzo. A bordo c'erano 8 telefoni cellulari che sono stati ovviamente sequestrati. Contestualmente sono state avviate le indagini mirate a risalire al destinatario dell'insolito carico. Insolito ma non inedito, visto che non è la prima volta che droni si alzano in volo nella Valle dei Templi, non per immortalare lo storico parco archeologico, ma per far recapitare oggetti ai detenuti. Ed era già accaduto lo scorso marzo e a metà ottobre. Appena pochi giorni fa, in una cella del carcere di Contrada Petrusa, sono stati trovati e sequestrati uno smartphone e 2 microcellulari. Dall'inizio dell'anno sono stati 35 i telefoni sequestrati tra interno ed esterno del carcere di Agrigento. Adesso ci fermiamo, una pausa e torniamo tra poco. Tornati in studio, sale di tono la polemica politica dopo l'approvazione di un collegato alla finanziaria 2023 della Regione, perché fra le pieghe della legge si nasconde una norma che salverebbe 4 deputati ineleggibili che attualmente siedono in Parlamento. Ma sentiamo tutto nel servizio di Maglio Viola.
Rischia di finire nelle aule di tribunale e non in quelle deputate alla nascita delle leggi un comma di un articolo del collegato terra alla finanziaria 2023, una legge approvata dalla Commissione Bilancio dell'Ars e che in queste ore deve passare al vaglio del Parlamento siciliano in seduta complessiva a Sala d'Ercole. Ad annunciare un esposto è il segretario del PD Anthony Barbagallo, che ha reso noto la sua intenzione durante la direzione regionale dei Dem. Per Barbagallo la proposta di interpretazione autentica di legge contenuta nell'articolo 4 del collegato terra travalica il potere legislativo e configura specifiche ipotesi di reato. Il pomo della discordia è la norma ribattezzata dalla stampa salva ineleggibili. Cambiando in corsa le regole sulla eleggibilità dei deputati, la norma proposta salverebbe l'elezione di 4 attuali inquilini di Sala d'Ercole. Si tratta del meloniano Dario Daidone, presidente della Commissione Bilancio, che ha votato la norma, già dichiarato ineleggibile in primo grado in quanto non si dimise in tempo utile dal Consiglio di amministrazione dell'IRFIS, sul ricorso del primo dei non eletti di FDI a Catania, l'ex consigliere comunale Carmelo Nicotra. Poi ci sono altri 2 colleghi di partito, meloniani anche loro, Nicola Catania e Giuseppe Catania, entrambi a rischio ineleggibilità per gli incarichi nei consorzi di bonifica. E infine l'uomo di Cateno De Luca, Davide Vasta, nel frattempo diventato anche sindaco di Riposto, oggetto di 2 distinti ricorsi perché non si sarebbe dimesso entro i termini dalla cooperativa COT, vigilata dalla regione, di cui è pure fornitrice. Si prefigurano 2 giorni difficili a Messina per la mancanza dell'acqua a causa di lavori che dovranno essere realizzati nella conduttura Fiume Freddo. Sarà il primo di 7 interventi che verranno eseguiti da qui al mese di aprile. Francesco Triolo. Quasi 2 giorni senza acqua per Messina. Sarà un venerdì difficile per gran parte della città. Previsto infatti il primo di 7 interventi programmati che renderanno più sicura e funzionale la condotta idrica che da Fiume Freddo arriva a Messina. Rubinetto a secco da sud a nord, tranne alcune zone limitate e rifornite da piccoli pozzi. Previsti 2 interventi nella zona di Taormina, dove verrà interrotta l'erogazione ed inserito un bypass, un'operazione complessa che sarà ripetuta in altri 7 punti, una al mese, da qui ad aprile, e che servirà a rendere meno vulnerabile la conduttura e a ripararla dalle intemperie. Un intervento programmato, un intervento che è già stato previsto, diciamo così, da questo piano straordinario, che consentirà non solo di ridurre il numero di acqua che viene sprecata con le perdite di una condotta ormai vetusta, ma che ci consentirà di arrivare all'obiettivo che ci siamo prefissati da un paio di anni, cioè l'acqua H24. È un intervento che chiaramente creerà qualche disagio, stiamo cercando di trovare, anzi abbiamo trovato tutte le soluzioni per mitigare quello che è il disagio che ci sarà venerdì e sabato. Sono interventi, ripeto, che si protrarranno da novembre fino ad aprile, una volta al mese, e ci dobbiamo abituare perché stiamo ammodernando una condotta che è del 1920. Contemporaneamente a Messina, approfittando dell'interruzione, verranno effettuate piccole riparazioni. Domani in prefettura vertice programmato per mettere a punto il già approntato piano di emergenza per la distribuzione. 7 autobotti riforniranno ospedali, caserme, condomini e inoltre saranno allestiti dei punti fissi di distribuzione. È di circa 70 milioni di euro l'investimento sino al 2026. La Polizia di Stato ha presentato l'edizione 2024 del calendario istituzionale. Ad accompagnare il 2024, gli scatti fotografici hanno avuto l'obiettivo di valorizzare il servizio quotidiano delle donne e degli uomini della Polizia di Stato, con lo sfondo di paesaggi mozzafiato e scorci suggestivi tra i più belli d'Italia, dalle 3 cime di Lavaredo alle arcate illuminate del Colosseo fino ai 4 canti di Palermo. Quelle vi stiamo mostrando ovviamente sono alcune delle foto. Sconti sul costo dei biglietti aerei per tutti i residenti in Sicilia. Questa è la strategia del governo Schifani per contrastare il caro voli e per agevolare i siciliani fino ad ora costretti a subire l'impennata dei prezzi. Ma la misura è già oggetto di polemica dei consumatori, ma anche delle opposizioni. Ne parleremo oggi a Sicilia 24 Focus, condotto da Luca Ciliberti, insieme all'assessore regionale ai trasporti Alessandro Ricola, deputata regionale del Movimento 5 Stelle Zé Marano e un rappresentante del Codacons. Potrete mandare i vostri messaggi di testo alla nostra linea WhatsApp 342 7455 005. Appuntamento in diretta dopo il telegiornale su Telecolor, ma anche in streaming sulla siciliaweb.it. Adesso un'altra pausa e poi ci occupiamo del Catania e della giornata di Lucarelli. Il
calcio con il Catania che riparte da Lucarelli. Il tecnico si lega al club etneo fino al 2026. La dirigenza confida nel carisma del tecnico livornese, svincolatosi dalla Ternana per rimettere in carreggiata la squadra rossazzurra. Tra alcuni minuti il primo allenamento, sabato l'esordio al Massimino contro la Turris, il servizio. Cristiano Lucarelli, atto terzo, forse quello più difficile, con l'obiettivo di risollevare il Catania e metterlo nelle migliori condizioni di poter recuperare terreno in classifica. L'ufficialità è arrivata poco dopo mezzogiorno con la firma sul contratto, scadenza giugno 2026. Ha avuto fretta Lucarelli e per il suo nuovo ritorno in Sicilia, dopo essersi liberato dalla Ternana, ha scelto l'auto. Ha portato con sé anche il suo secondo Vanigli ed il preparatore atletico Colombino e tra i bagagli ha conservato qualcosa di immateriale, come l'esperienza maturata proprio alle falde dell'Etna, in una piazza che sa esaltarti ma anche puntare il dito contro le cose che non prendono la piega giusta, e Tabiani ne sa qualcosa. La sconfitta di Potenza è stata il punto di non ritorno ed impegni ravvicinati hanno consigliato alla società etnea di prendere tempo alla ricerca del nuovo tecnico. Il Catania, numeri alla mano, ha il secondo peggior attacco del girone C di Serie C e sarà proprio un bomber di razza come Lucarelli, 200 gol in tornei professionistici, ad avere il compito di rigenerare il reparto offensivo che, ad eccezione di Di Carmine, 5 gol, ha sparato praticamente a salve. A un centravanti Dubiscas ancora secco, Sarao ha un solo gol all'attivo, Chirico e De Luca vanno a corrente alternata, così come il Catania. Dopo le esperienze del 2017 e del 2020, il tecnico livornese avrà così il compito di rimettere in carreggiata il Catania e lo fa con la consapevolezza di chi conosce la piazza. Ma non c'è tempo da perdere, così Lucarelli tra pochi minuti scenderà in campo a dirigere il primo allenamento dei rossazzurri quando mancano appena 4 giorni all'impegno casalingo delicato contro la Turris. Non ci sono aggiornamenti, dunque il telegiornale finisce qui. A tutti voi grazie per averci seguito. Il prossimo appuntamento con Sicilia 24 alle 19. Vi lascio adesso con Luca Ciliberti e il nostro focus di approfondimento oggi dedicato al tema del caro voli. A tutti buon pomeriggio.